Ma andate a fa' il culo ! Famiglia in sci, Gioia, te me pareti un matto ! Mi sono lotti i coglioni ! Io devo fare assolutamente qualche cosa ! Non voglio fare la fine del castagno ! Quarant'anni per un uomo, sono l'ultima spiaggia ! Oh signor, se ne vuole andare al mare, ma te non sai nuotare ! Oh signor, se ne vuole andare al mare, ma te non sai nuotare !